No mochi, no gigonella, no alla guerra, fuori d'Italia, dalla nato! Le antenne cadranno giù, le antenne cadranno, le antenne cadranno, le antenne cadranno giù! Questo non è un corteo funebre, dite la vostra, dite no al morto! Non i scemi si continuano a morire di tumore, di tiroide, di tutti questi problemi, crogetta se vuole fare qualcosa di più serio, che si venga a piazzare lui sotto queste antenne! E ci sta magari tutta la vita, noi vogliamo non solo il revoco del mus, questa è stata fatta al suo modo di dire, vogliamo questa base interamente smantellata, perché queste antenne sono quelle che ci sono fatte, che ci fanno ammalare da vent'anni! Il mondo lo vogliamo, e noi il mondo lo vogliamo! Fuori, la nato! Dalli, la nato! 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 Grazie a tutti.